La legge elettorale nuova Vorrei mangiare di meno, perché ho aperto il locale e se tutti i giorni aveva a che fare con il cibo e quindi di conseguenza mangio, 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 mangio Calzini nuovi, di lana Un rasoio elettrico che non ho mai ricevuto Una cazza Un bel viaggio Un aumento dello stipendio Un piccolo scudetto del Napoli Tranquillità, proprio tanta tranquillità A Nintendo Switch Cosa non vorrebbe questo Natale sotto l'albero? Cattive notizie Altre tasse Più guai Le corna della mia ragazza Il carbone, non lo so L'amicizia sporca Speriamo di non ricevere una delusione Un malessere Licenziamente Qualche litigio familiare Un pigiame Ce ne ho, ce ne ho di pigiame Non sono un tipo che ama i quadri, queste cose qua, forse non lo gradirei La solita cravatta o berrettina Un maglione a quadrone La vestaglia Noi ne ho, ce ne ho più quanto rigido Noi ne ho, ce ne ho più ha detto